ciao ragazzi eccoci qui con un altro bellissimo tutorial è il nostro grande il nostro grande zingaro nel cuore uno zingaro nicola di bari nicola di bari famosissimo nicola da zapponeta e dalla puglia ci cantava quelle bellissime canzoni che portiamo dentro il cuore e portiamo dentro il cuore questa è un'altra volta un'altra vostra richiesta mi fa molto piacere ogni tanto mi chiediate queste canzoni che sono veramente nel nostro cuore nella nostra testa nella nostra mente vagabondo vagabondo ok vagabondo e 1972 73 ok ci metterò la faccina più che ride ma metterò comunque il titolo qua sotto che il vagabondo di sotto che passa qua così ok vagabondo con l'anno con l'anno 1972 va bene non mi non mi esprimo più perché poi va a finire che dico delle stupidaggini accordi della canzone la canzone era in mi minore io l'ho abbassata in re minore io l'ho abbassata in re minore lui la canzone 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 mi minore mi minore quando la gente dorme scendo giù si settima maglione sulle spalle nella notte blu mi minore mi minore ancora una chitarra nella mente cose strane però per me è già alta allora io l'ho abbassata in re minore quando la gente dorme scendo giù re minore accordi re minore la o la settima re minore la settima re alla fine della strofa diventa re maggiore diventa re maggiore perché la canzone diventa un pochettino più allegra e quindi canta vagabondo vagabondo allora attenzione qui bisogna dire gli accordi insomma mi minore la mi minore la sono veloci poi abbiamo un re e un re settima più re settima più che si fa così è questo è il re lo ricordate il re settima il re settima più sono proprio tre note schiacciate una un minimo re sul secondo capo tasto eccolo qua questo è il re settima quindi vagabondo vagabondo qualche santo mi guiderà eccolo qua questo è il re settima più che lo fa per due volte per tre volte quando c'è il ritornello comunque ho venduto le mie scarpe per un miglio di libertà qui invece fai il re settima normale poi mi metterò comunque gli accordi sulla sulla canzone da soli non si vive senza amore non morirò vagabondo sto sognando delirando quindi gli accordi sono facilissimi abbiamo un re ripeto di nuore un re minore un la o la settima un sol minore purtroppo l'unico barre della canzone re minore di nuovo la e poi diventa re maggiore poi vagabondo mi minore la mi minore la re re settima più poi va mi minore la mi minore la re re settima più poi c'è un sol da soli non si vive senza amore non morirò vagabondo vagabondo sto sognando delirando e poi ricomincia la strofa le gambe van da sole allora questa è la canzone con tutti gli accordi che vi metterò da questa parte di qui come al solito no con lo sfondino sotto giallo in modo che gli accordi rimangono belli in risalto il il ritmo è un ritmo è un ritmo di ballata una ballata diversa da quelle che abbiamo sempre trovato è questa le ballate che faceva che faceva proprio lui che faceva proprio lui nicola di bari anche il cuore non zingare va era aveva questa aveva questo tipo di da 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 giù su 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 giù questo è il ritmo, vi metterò le freccettine e c'è ancora una particolarità quando fa vagabondo il ritornello qui cambia gli accordi velocemente nel senso che fa vagabondo quindi fa mi minore la, mi minore, la, qualche si, re, re, settima, più o ventura mi minore, la, mi minore, la, per un re, un miglio di libertà da soli non si vive, senza amore non morirò e poi ricomincio a vagabondo, lo sognare sentite ragazzi, è bellissima è bellissima vagabondo, sono al finale, sto sognando devirando sol, re ok finisce con un bellissimo re un re finale e la canzone era cominciata in minore e poi alla fine finisce in maggiore canzone che diventa più allegra quando sta fa il vagabondo ha venduto le sue scarpe per un miglio di libertà allora ritmo spiegato accordi spiegati 12 secondi e andiamo a cantarci la canzone ci vediamo per 12 secondi ciao ragazzi ciao ragazzi bentornati esecuzione di vagabondo Nicola di Bari un'altra richiesta per voi tempo di ritmo di ballata vado eh quattro quattro battute nel re minore e poi parte la canzone quando la gente dorme scendo giù maglione sulle spalle nella notte blu ne pone una chitarra nella mente cose strane e sul mio volto un po' di ingenuità vagabondo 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 qualche santo mi guiderà ho venduto le mie scarpe per un miglio di libertà da solino si vive senza amore non morirò vagabondo vagabondo sto sognando derirando le gambe van dal sole ah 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 la strada sembra un fiume chissà dove andrà neppure neppure tu ragazza sai fermare la mia corsa meglio chi puoi non c'è sincerità vagabondo vagabondo qualche santo mi guiderà ho venduto le mie scarpe per un miglio di libertà da solino si vive senza amore non morirò vagabondo sto sognando derirando vagabondo vagabondo qualche santo mi guiderà ho venduto ho venduto le mie scarpe per un miglio di libertà da solino si vive si vive senza amore non morirò vagabondo sto sognando sto sognando sto sognando derirando vagabondo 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 sto so sognando sto so sognando vagabondo vagabondo sto sognando vagabondo ed ecco qui vagabondo ragazzi vagabondo allora vi spiegherò poi all'inizio del video vi spiegherò che c'è un re settima più re settima più un re settima normale e purtroppo c'è un accidente di un barret un sol minore nella strofa c'è un sol minore lui la tonalità originale era in mi minore io l'ho spostata leggermente più bassa quindi un tono in meno due mezzi toni in meno per fare leggermente un pochettino migliore per far venire leggermente migliore il canto la tonalità per poterla cantare non è una canzone altissima però purtroppo è venuto fuori quel sol minore che prima sarebbe stato sarebbe stato un la minore ma però avremmo avuto degli altri accordi un pochettino più brutti quindi va bene ah c'era un fa 10 minore ecco che cosa c'era era bruttissimo lo stesso quindi lasciamo stare tutto così un sol minore si può fare potete farlo così così potete farlo così e metterci magari questo questo è un sol minore facilitato fate il barre con tre corde ecco e raggiungete o se no fate il barre completo purtroppo il sol minore è un altro di quegli accordi che non si può fare senza barre come il do minore no? sol minore e do minore sono quelli più cattivi di tutti però bisogna imparare anche questi ragazzi al prossimo tutorial vi metterò tutte le frecce e vi metterò tutto quello che c'è da mettere ok? grazie mille alla prossima ciao ragazzi mi raccomando fate visualizzazioni e richieste sono qui apposta per voi ciao sono di nuovo qui volevo ringraziarti innanzitutto per essere arrivato fino a questo livello del video e quindi aspettare fino alla fine e ti ringrazio tantissimo poi volevo darti due consigli uno è di vedere questo video l'ultimo video che ho appena pubblicato sul canale e l'altro è la playlist inerente ai video che hai appena visto guardato ci vediamo alla prossima pubblicazione di un video sul mio canale grazie mille ci vediamo alla prossima